sarà crocifisso. Da Anna a Caifa. Da Caifa a Pilato. Da Pilato a Erode. E da Erode a Pilato nuovamente. Trascinato. Deriso. Insozzato. Percosso. Non vi basta? Domanda Pilato prima di lavarsi le mani. Che altro volete? Che muoia! Ma che male ha fatto costui? Perché? Ha guarito uno che era cieco dalla nascita. Ha perdonato a Maddalena. Ha risuscitato Lazzaro. È delitto vincere la morte. Crucifiggere! Ma non c'è nessuno che lo difenda. I suoi amici, i suoi discepoli. Nessuno. Né Giacomo, né Filippo, né Pietro, nemmeno Pietro, ma rinnegato tre volte. Ieri ha offerto loro la sua carne affinché la mangiassero. Ieri ha offerto loro il suo sangue perché lo bevessero. I più ferventi, i più fedeli, si sono addormentati nell'orto degli ulivi. Avevano già dimenticato. E Giovanni? Giovanni? Giovanni! Lo vedo in gran bene. Seguire a distanza l'amato maestro. Da Anna, da Caifa, da Pilato, da Erode. Ma egli non pensa di dire crocifiggetemi con il mio Signore! Perché il giusto deve morire? Proprio perché è giusto e perché noi giusti non siamo. E perché noi giusti non siamo. Il Dio è sottoposto a giudizio. Il giusto pagherà per lui. Berrà l'acqua del torrente. Sarà crocifisso. Vedete? Si accascia sotto il peso dei nostri peccati. Egli ci ha redenti e sarà redento. Il fardello l'ha inchiodato. La croce ha addentato la spalla. Hanno preso il tronco più pesante. Hanno preso il tronco più duro. Ed egli lo ha gravato dello spergiuro di Adamo, del fratricidio di Caino, dell'adulterio del re profeta. L'ha gravato di tutti gli spergiuri, di tutti i delitti, di tutti gli adulteri, di cui sin dall'alba dei tempi è pervasa l'onda dell'umanità. Quell'onda che il giorno estremo si infrangerà contro la roccia del giudizio. Anche i nostri! Tutti! Anche se una volta soltanto avremo percosso la nostra violenza e su di lui. Anche se una volta soltanto avremo ingannato il nostro tradimento e su di lui. Anche se una volta soltanto avremo odiato. Egli reca su di sé il nostro odio. Siamo noi che graviamo sulla sua croce. Fa crosciare le sue ossa, fa stridere i suoi muscoli. Noi graviamo su di lui con tutte le nostre forze e gli gridiamo: avanti! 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 Fermatevi! No, è necessario andare fino in fondo. Come il bue. È l'amore che così vuole. Come il bue sotto il pungolo. Sotto lo staffile, come lo schiavo. Sudare, ansimare, soffrire, tacere, sinché egli cade. Povero niente.
s'accascia sotto il peso dei nostri peccati. Egli ci ha redenti tutti e sarà redento. Egli cade. È il mio orgoglio che gli stronca i ginocchi. I miei si logoreranno sulla soglia della camera nuziale. Sperimentare che io nulla sono più di quella, una zolla della tua terra che tu hai tratto dall'inerte sua oscurità e che si disfacerà così come tu l'hai creata. Perdonami, Signore. Perdonaci. Allorché si approssimerà il tempo delle tue nozze, noi saremo fuori della porta, come sempre infedeli. Come quelle vergini, folli delle loro vaghezze, che hanno reputato indegno di sé preparare le lampade del convito. In ginocchio, così. Accovacciati come bestie. Incatenati nella nostra miseria. A mordere la terra da cui siamo usciti. Egli cade. È il mio orgoglio che gli stronca i ginocchi. I miei si logoreranno sulla soglia della camera nuziale. Inesprimibile dolore. E vi si aggiunge il tuo, madre. Donali tu le lacrime che i nostri occhi non riescono. Dalle pie donne. Come esala l'anima ad ogni passo. Come pallida. Gli occhi sono consunti dalle lacrime. Le labbra tremano. Il capo s'abbandona. Non ha nemmeno la forza di tendere le braccia. Scostatevi! Carmelo! Che la lo possa vedere. Copritelo! Il suo cuore non reggerebbe. Copritelo! Risparmiatelo, almeno davanti a lei. Donne, lasciate che si compia, anche a prezzo della morte, la volontà di Dio e di suo figlio. È necessario che lo veda. È necessario che lo veda. È venuta per vederlo. E per vederlo soffrire. Sono più di 30 anni che attende questo momento. Sin dal giorno in cui, al tempio, il santo vegliardo Simeone prese tra le braccia il bambino, già gaio e luminoso, e profetizzò per lui e per lei. E a te, madre, disse una spada girare il cuore. Sono più di 30 anni che attende la spada. Sono più di 30 anni che attende la spada e che si prepara
e che brama di soffrire quanto più di suo figlio, pure soffrirà di me. Tu non sai cosa significhi per una madre, ma so ciò che significa per un Dio che si è preso su di sé tutta la sofferenza, quella di tutti i figli e di tutte le madri, pure soffrirà meno di loro. Ed è il suo più profondo cordoglio non poter quanto lui penetrare il dolore, ma per quanto lontana sia la meta, vuole arrivare fino in fondo. Esige che Dio le conceda il massimo della misura. Dio non vorrà mancare. È giunta l'ora della spada. L'ora della spada è giunta. Maria l'ha veduta balenare tra i rami d'olivo il giorno del trionfo dell'asina di Bara. L'ha veduta affilare sotto il mantello di Giuda stanotte. E mentre Gesù sudava di angoscia e di abbandono, la spada si è piantata dentro il suo corpo. La madre sua si fa giorno. Strepito d'armi, grida, la notizia si diffonde. Suo figlio è arrestato, suo figlio è flagellato, suo figlio è condannato. Ad ogni colpo la spada si affonda. È lei stessa che l'affonda. La mano sull'elsa che ha forma di croce. La mano sull'elsa, lei si solleva. È necessario che lo veda. Che lo veda soffrire, che lo veda morire. Il suo posto sul Calvario è fissato. La madre va incontro a suo figlio. Egli l'ha sentita venire e si ferma. La madre lo vede. Il figlio da me. La madre. Un solo sguardo si scambiano che trapassa il mondo. Come un raggio d'amore teso tra cielo e terra. Come l'unica corda di un liuto eterno. Che mai cesserà di vibrare sotto l'arco degli angeli. In quale stato, madre mia? Figlio, in quale stato? Tutto qui. E prosegue. Curvo sotto la croce sempre più pesante, ma un diluvio di lacrime gli è sgorgato dagli occhi di sua madre. Gli occhi, l'anima, il cuore traboccano. La madre cade! Cade! Carnefici! Non avete pietà! Carnefici! Non avete una madre voi! Carnefici! Non avete veduto mai piangere vostra madre! Se con queste lacrime avesse potuto commuoverli, la madre avrebbe soffocato le lacrime, perché non è venuta per salvare suo figlio, ma per offrirlo. Ciò è avvenuto, che egli prosegua verso il suo destino. Ma allora l'abbandoniamo? Abbandoniamo la madre, poiché è necessario seguire il figlio. Come? Gli è rimasto un amico, e quell'amico non so io, è Simone. Io nulla sento per lui, forse appena una fragile fede, un basso. No! Il mondo non è lontano.
molti dicono: povero uomo, quale sventura, quanta pietà, ma nessuno, non uno che gli tenda la mano, nessuno osa. Uomini di poco coraggio, uomini di poca fede, come noi, come noi. Un passo, un passo. Ora i carnefici sono stufi, quando è che finirà? Ehi tu, che c'è? Come ti chiami? Simone. E di dove sei? Di Cirene. Dagli una mano. Io? Tu, e spingilo. Va bene, va bene, va bene, va bene. Obbedisce, ma borbotta. Non si sarebbe offerto, non si rende conto dell'onore che gli tocca in sorte. Si è trovato lì, hanno scelto lui. Porterà la croce imprecando, contro voglia, ma la croce gli renderà ciò che egli le offre. Simone diverrà l'amico del Salvatore. Diverrà l'amico del Salvatore. Egli rappresenta tutti gli uomini. Tutti gli uomini. E il Salvatore lo salverà. E il Salvatore lo salverà. Suo malgrado. Nostro malgrado. Forza, più spediti. Un passo, un passo. Come? Gli è rimasto un amico. E quell'amico non sono io, è Simone. Io nulla sento per lui. Forse appena una fragile fede. Sio, Veronica, che tergessi la sua fronte. I peccati miei sul velo imprimersi le crei, minutamente. Poiché Veronica, una donna, vedendo sangue e polvere raggrumatosi sulle sue palpebre e una maschera di muco e sangue il suo volto, si è tolta il più candido dei denti, si è mossa verso di lui e inginocchiatosi l'ha posato sulla fronte di lui. Intero, l'ha recato sollievo un istante, al volto bruciante. Ma ancora teneva ella il velo spiegato fra le mani e già i carnefici la scacciavano. Sorella, sorella, guardate, vi ha lasciato la propria immagine, l'immagine della sofferenza sua, l'immagine della sua bontà, non un tratto di sangue che possa dire io sono buono, non uno che non dica io soffro per te, Veronica. Gli occhi lacrimano, le labbra sanguinano. Nulla ha egli dimenticato del suo doloroso splendore, del dolce suo nome, dell'eterna sua agonia, del suo insegnamento, del suo perdono. E Veronica può baciare l'immagine di lui senza distruggerne la memoria. Veronica, detergesti la sua fronte, i peccati miei in velo, in prima si vedrei minutamente. Possa il volto della sua passione imprimersi in noi, come su questo velo. Indelebile! Essenziale! Sì, o Veronica, detergesti sulla mia fronte il velo dei peccati miei, in prima si vedrei minutamente. Seconda caduta. Sì, mio Dio, il mio cuore più duro delle pietre, su cui stilla il tuo sudore. Più piano! Va troppo piano! Quanto si affatica! È aspra l'ascesa! I carnefici bestemmiano, percuotono, spingono! L'uomo è caduto! La crudezza della terra, signore.
degli eroi e dei forti, dei ricchi e dei sani, se costoro non si occupano che della miseria altrui. Troppi poveri, troppi deboli, troppi afflitti. Basta, basta, fate tacere. Ma la miseria del mondo non tacerà, perché tu, o Signore, hai gridato vivendola, facendola tua di caduta in caduta, e non è possibile reprimere il tuo grido. Grida, Signore, noi sappiamo resistere. Seconda caduta. Sì, mio Dio. Il mio cuore più duro delle pietre, su cui stilla il tuo sudore. Gesù dice: piangete su voi stessi, e noi piangiamo, ma sui nostri desideri delusi, non sui nostri errori. A questo punto dell'ascesa, le donne di Israele che avevano seguito il corteo, tanto forte, si percuotevano il petto e levavano i loro lamenti. Il Salvatore, Leone ed Esclama. Oh figlie di Gerusalemme, non versate lacrime su di me, ma su voi stesse e sui vostri figli, poiché verrà il giorno in cui si dirà: felici le sterili, felice il grembo che non ha generato e il seno che non ha allattato. Allora gli uomini cominceranno a dire alle montagne: cadete sopra di noi, e alle colline: travolgeteci. Poiché, se vengono trattati a questo modo i germogli, che mai sarà dei rami secchi? Ne faranno fascine! Li getteranno nel fuoco! Spezzateli, bruciateli, Signore! Avranno ciò che si mette. Ma non è forse affinché i rami secchi rinverdiscano che i germogli accettano tutto questo? Un po' della vostra linfa, un po' del vostro vigore, e tutto il giardino delle anime rinverdirà. Allorché Gerusalemme e tutte le città del mondo cadranno sui nostri beni, sulle nostre gioie, sui nostri figli, nulla andrà perduto, Signore. Se tu ci strapperai dal cuore e dalle palpebre una lacrima, una sola lacrima, degna di cadere nelle tue mani. Gesù dice: piangete su voi stessi. E noi piangiamo. Ma sui nostri desideri delusi. Non sui nostri errori. Le nostre colpe si moltiplicano fra la terra e la croce ed opprimono l'agnello indifeso. Concupiscenza, sei tu. Signore! È caduto tutto d'un pezzo. Faccia avanti! Sotto un tronco! E con un tronco che viene abbattuto! La terra dei nostri peccati! Sulla terra delle nostre delizie! Contro la terra, premuto dall'albero in cui abbiamo assaporato tutti i frutti! Abbiamo accusato di tutto! Abbiamo occupato tutto! Il buono e il cattivo, che ci piacesse! Abbiamo attinto piene le mani! Dal veleno viene il siale e manda del riposo. Agnello di Dio, agnello senza macchia, chi ti ha posto tanto in basso? Non sapranno le sole l'altro. Non abbiamo occhi che perciò ti diventa gli occhi, bocca che perciò ti diventa la bocca, mani che per afferrare i beni del mondo, piedi che per volare verso il piacere. Noi non abbiamo tutto posseduto nell'intimo della nostra anima, abbiamo tutto bramato, senza scrupolo, senza vergogna, è il denaro dei nostri capi, è la donna del nostro amico, avremmo rubato, avremmo ucciso, per saziare la nostra avidità e soddisfare le nostre aspirazioni. Ecco, dunque,
l'agnello senza macchia, piegato sotto il peso dei nostri desideri impuri. Dell'albero del piacere abbiamo fatto l'albero del dolore. Che cosa potremmo voler del male? Il dolore. Le nostre colpe si moltiplicano fra la terra e la croce. Concupiscenza! Sei tu! Allora Gesù sarà esposto all'oltraggio dei nostri sguardi. I nostri piaceri gli hanno lacerato le vesti. Eccolo, toccatelo, lo libera della croce. Che l'un per l'altro soffrono. Più non li laverò la becca fine.
più non calpesteranno questa terra maledetta. Fatto! E drizzano la croce e le ossa scrosciano e il capo s'abbatte. Signore! E piantano la croce sopra il granello di Adamo. Si spartiscono le sue vesti e si giocano a dadi la sua tunica. Lo deridono e lo provocano. Tu che distruggi il tempio e che in 3 giorni lo ridichi, scendi dalla croce e salva te stesso. Tu che salvi gli altri, perché non ti salvi? Ridono, osano ridere, il re dei Giudei fra 2 ladroni. Ma Gesù non pensa ad altro che a condurre sino in fondo il suo martirio. Grava con tutto il proprio e con tutto il nostro peso sui suoi piedi, sulle sue mani, sulle sue ferite, sulle sue piaghe, per accontentare il Padre Celeste. E il Padre Celeste distende sopra il cielo una nube opaca e scura, attraverso la quale non potrà filtrare nemmeno uno squarcio d'azzurro. E Gesù si sente abbandonato e grida: Padre, allontana da me questo calice. Non invocare tuo padre! Devi scegliere tra noi e te. O salvare lui o salvare te stesso. Signore, tu che non hai potuto salvare te stesso, salvaci. Inchiodaci sulla croce. Inchioda la croce su di noi. Per i piedi. Per le mani. Chiude le mani. Chiude i piedi. Quando le mani e i piedi smarriscono la dritta via. Chi inchioderà il mio destino? Alla croce del crocifisso. Il calice è il ricordo di sangue, un grido affigge il nostro amore come la lancia il suo costato. Egli è morto, ora tocca a noi. Hanno lasciato e s'accostassero alla croce per vederlo morire. Maria, sua madre, e la sorella di sua madre. Giovanni. Maria Maddalena. Ed egli le vede. Maria si china. Giovanni si inghiozza. La Maddalena gli bacia i piedi. Così coloro che gli lascia avranno una madre, una famiglia, popolare. Egli lascia tutti noi e ci salva tutti. Ora può entrare in agonia. La nube s'addensa, la folla s'allarma e fugge. Il cattivo ladrone bestemmia. Quello uomo prega. Non è ancora l'ora sesta ed è già notte. Il Dio ha mutato il corso degli astri affinché essi non lo vedano morire, e i morti già fremono per loro. Ora Gesù più non vede il cuore, più non vede il creato. È il caos primitivo, avanti che lo Spirito Santo levitasse la forma e la vita sul mondo. Il
mondo ritorna a nulla. Cristo è solo e senza potere sul mondo. Signore! Signore! Grida! Il cuore di padre! La lingua è rialza. Ho sete! Ho sete! Un soldato gli agiva una canna, una spugna è venuta da cima. Scorgeranno sangue ed acqua. Tutti gli uomini vi si potranno dissetare. Il calice è ricolmo di sangue. Un grido trafigge il nostro amore. Come la lancia il suo costato. Egli è morto. Ora tocca a noi. Le mani e i piedi e fecero un calvario. Lo incoronarono con una corona di spine. Grosse erano le sue ferite e profonde. Poiché erano giorni crudeli e la carne umana non valeva nulla. Quando Gesù arrivò qui tra noi, si limitarono a passargli accanto. Non gli toccarono mai un capello, lo lasciarono solamente morire, poiché gli uomini erano diventati fratelli e non volevano recare smetto. Si limitarono ad attraversare la strada e lo lasciarono nella pioggia. Pure Cristo gridò: perdonami, perché essi non sanno quel che si fa. E seguitò a cadere la pioggia dell'inverno che lo bagnò tutto da capo a piedi. La folla rincasò e lasciò le strade senza anima che lo vedesse. E Gesù si appoggiò ad un muro e invocò il Calvario.